Vito, non voglio fare anche l'elettro show, no! Aspetta, aspetta, non si sa più la foto. Eh? Che stai facendo? Vito, mi sei agganciato qualcosa là? Prendiamo la forza del treno? Cosa stai facendo? ma che non te lo porto a casa 30 secondi che ho fatto un pasello nel primo è la spazio nel freno come dai no hop that off hop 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 mi sono fottuto mi sono fregato mi sono fottuto